Dì la verità, ti serve una videocamera di sorveglianza per il tuo parcheggio, per il cortile del tuo condominio, per il cortile di casa tua, se abiti in una casa indipendente, oppure se devi andare a controllare magari l'ingresso della rampa dei box. Ti serve una videocamera che abbia una visione a 180 gradi. Bene, grazie a Reolink, ecco la nuova videocamera di sorveglianza a doppia lente frontale che ha la capacità di guardare dove tu non riuscirai mai a controllare. Reolink.